Dolci ire, dolci sdegni e dolci pagi, Dolce mal, dolce affanno e dolce peso, Dolce parlare e dolcemente inteso, Or di dolce ora, or pien di dolci faci, Alma, non ti lagnar, ma soffra e taci, E tempra il dolce amaro che ne ha offeso, Col dolce onor che da mar quella hai preso, A cui io dissi, tu sola mi piaci.